No, Dolphin, ecco Dovrà capitare, sennò fa di merda, di merda, di merda Non possono rovinare subito cosi il divertimento, però Ok, stanno riparato Wow Wow, come andata Oh, come andata Oh, come andata Ah Oh Wow Ah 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 guarda che stanno spaventando dai troppo si parete addosso va rincoglionito a enough c'è Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Dio Cristo, sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì.